Buongiorno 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 Pronti, oi! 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 Guardia, pronti, aula. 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 Attacco, no. Bravo, Francesco. Guardia, pronti, aula. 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 Guardia, Grazie. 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 Guardia, pronti, out. Forza Marco. Pronti, out. Identicazione. Grazie. Guardia, pronti, out. Bravi. Pronti, out. Quartia. Pronti, out. Grazie. Bravi. Guardia, pronti, out. Bravo, Benissimo, bravi. Grazie. Grazie! Grazie a tutti. Guardia, bronzi, aulia. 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 Guardia, bronzi. Grazie a tutti. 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 Ciao. Grazie a tutti. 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 Guardia. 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 Grazie a tutti. Guardia. Guardia. , guardia. fronte. guardia. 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 guardia.